Un team Sto prendendo una roba Qua dentro c'era uno, vogliamo pushar Qui non c'abbiamo neanche il 50 in più No, c'è ancora, c'è ancora Ma si sono nascosti sopra nel test Ma comunque a sparare sono sparare Se non costruisci so il cazzo di tua Mi fa piacere che non mi dà shield e ne fugga Ma che ce fai con quella roba? Mi bastano le bugie Sì, fermo Ma come costruisco la torre di teaser? No, lo scambio mi posso boccare Sì, non mi piace Sì, non mi piace Io sto a far ferro, raga Sono veramente un pro player Io penso ancora che non build Per quello non so far male Tu, tu, tu Ah, ah, ah C'è gente? Sì Oh, arrivano incazzati neri, bianco ti ha In che senso? Sono neri e sono bianchi Tutto e due Ma è multicolor E' qua in casa? Ok, go Bianco Bianco Ma bianco Anco, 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 eh Oh, no Oh, no Anco, anco, no Qua sopra Che senso? Hai pingato l'albero Bianco Lo so, uno mi sembra speciale Però non lo so Non sto proprio sicuro Madonna mia Scaramolo, cappella, cappella, cappella Bianco, bianco A qui lì, a qui lì Marcozio, l'hai massacrato Sì Vabbè Guarda ragazzi ragazzi da me da me da me Mamma mia raga guarda Grazie Dioski Mortacci tua Mamma mia ragazzi ma siamo una squadra Fortissimi Patate gente fantastici E non potem perdere Perché non abbiamo neanche mutante E siamo favolosissimi Avete colpi lanciarazzi Ragazzi Zero E se qualcuno Ci ostacola Lo diranno la mamma di Luca Abbiamo vinto grazie al ferro è verissimo il Chad Ragazzi però non mi sembra che giocate molto seriamente State a pusha come Come le lobby di prima Ecco perché tutti vanno a pinnacoli Salta Mugli salta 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 Vai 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 Ma perché ci riesco a più Ripai ripai No questo lo faccio per forza vai Ah ci riprovo ci riprovo Vai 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 Gente dietro gente dietro Mugli vai Vedi son morto 600 volte ma ne è far sapere Ma che ho fatto ragazzi Oh pusha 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 Spol box Spol piece Andiamo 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 Ragazzi non so perché io finito i razzi No non lo so E io non ne ho Batto uno Oh un pelato Lo scudo del pelato Stiamo prendendo il bordo Stiamo prendendo il pelato Eh non capito il pelato del merda sta Sta infognato Bianco Sta qua da me Rega da me Cazzatissimo Ah morto Mamma che schievo Che schievo Minchia Si sta mantenendo In tre con la fitraglietta Un peggio Rega tra poco dobbiamo cominci a fasca la molo cappella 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 vai sia push a farvi vedere che c'era più lungo eh capì push push ma dalla montagna mi stanno sparando 10 cecchini cazzo te ne frega eh oh ma plisciami una volta almeno dio cristo fai finta che assaporirà la figa ogni tanto che fa questo faccio fai con lì sotto è divertito è un botto adesso non sono per fare anche a me tempo che c'è un team incazzatissimo a me mancano cure io ho i shieldini oh questi qua eh no mi ha disintegrato da sopra bianco quello minchia qua sparano ovunque porca proia ci hai visto ancora quello dietro l'albero guarda guarda questi sono così tanto focussati che non hanno neanche luttato dove sono morto io ah sì sono secondo me vado a prendere pure la vending c'è gente alla vending? più o meno no non prendo io il cecchino la faccio vedere c'è quello ha rotto le palle palle di chi? sì lì attento che sono pieno va speso il muro speso il muro ragazzi è pieno di cecchini pienissimo 70 davatar morto il pesce ancora in 23 eh perché è una bella partita qua non ci sono gol a mo te mancano a me sì un abbattuto bravo eh proprio anche da dietro spaccato bianco da te mogli bianco no tutto scarico guarda me vai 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 bianco qua i muri dovrebbero essere due poi per uno cosa non torna più perfetto wow tu hai il mega compone eh sì è bello non lo vuoi? non te lo do qui c'è un po' di loot qua questo è il team pieno di cecchini si ne si ne si ne da prima che sta in giro ci tiene ce l'ho ce l'ho ce l'ho grazie questo me lo prendo io ok lo salto lo lasci raga apritegli un po' la faccia a questi qua va sto andati sicuramente via è un mega compone cecchino lo prendo io raga non andate troppo cecchino strautile sì ma non andate troppo se venite a me ci chiudiamo un attimino e vediamo di fare qualcosa perché adesso la partita secondo me si fa un po' seria bene che lì sono tanto col cecco se avete i cecchini per favore mandate eh grazie anche di là col cecco comunque il cecchino fa davvero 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 cagare porco mondo si farà ancora dritto ma non mi sembra sono in safe spazio nel momento la partita è molto bella però noi non abbiamo praticamente niente quella era ferma è vero è vero ci serve a tutti lo shield che è grande vado all'air drop niente bene non il shieldone no raga io col cecchino non è to porco zio porco bene l'hanno disintegrato uno a terra uno bravo attenzione su qui raga occhio che stanno giocando molto seriamente vabbè normalmente sono così veloco ecco qui sono arrestato sotto ti hanno arrestato i metili ho eh se volete 19 19 19 19 traccato abbattuto bravissimo 19 19 buono quello avrebbe stemmiato dio uno scende ma gli altri 14 19 a destra a sinistra a sinistra lì bravissimo traccato questo che arriva da me quanto che voleva fa' questo boh io sono sciocco ecco lì ho un po' troppo detto questo aio io sono medico non c'è dentro al ponte mamma mia ma è con il giorno vengo la macchina eccolo 19 38 attenzione anche qui risparate qua ha battuto ma se io ho fatto hs vai quello è bianco il nero è bianco ok bravo merda è bella partita stavo vincendo il bianco è nero non ho detto niente di incredibile ragazzi però se ho usato una schiena bianca che ho una viceversa che devo fare scusatemi chi manca? è mia nonna che cazzo ne so eccoli madre di dio ma sono fortissimo bianco bianco schiena rossa fermi fermi non uccidete ho idea bella idea che idea oh regà ma avemo rotto proprio i buchi di culo e vi dico che non è neanche brutta come modalità ma perché ne abbiamo trovato nessuno che ci ha full boxato e ci ha rotto il culo che è sta musica ma insicana non capito ma che cazzo sta a fare la fiesta però regà vaffanculo bella però non male pure da canale regà bella